ciao bambini eccoci qua di nuovo con il nostro amico panda è in bagno che cosa sta facendo apre l'acqua secondo me deve lavarsi i dentoni eh sì dopo ho mangiato è importantissimo lavarsi i denti e i suoi sono proprio sporchi bisogna mettere il dentifritto sullo spazzolino e spazzolare bene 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 in alto in basso dobbiamo togliere tutte le sporcize dalla bocca e poi sciacquiamo bene facciamo un po di vergarismi così e si sputa che bel sorriso panda hai dei denti di un bianco smagliante sì sì bravo li hai lavati proprio bene e adesso vedo una vasca con una paperella gialla è ora di farsi il bagno spruzziamoci bene l'acqua della doccia addosso il panda è tutto bagnato con il calore dell'acqua si è formato anche il vapore vedete si è appannato tutto lo schermo proviamo a pulirlo ecco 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 di nuovo il nostro panda che ci sono tutte le bolle di sapone nel bagno adesso dovremo prendere una spugna e metterci il sapone e ci insaponiamo bene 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 dappertutto eh nelle orecchie nel pancino sulla testa dobbiamo proprio lavarci benissimo eh sì perché panda è tutto sporco ha giocato tutto il giorno fuori e di nuovo si è appannato il monitor puliamo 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 ancora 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 perché non si vede il nostro panda ecco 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 eccola di nuovo ah che bella doccia adesso sì che panda è proprio pulito adesso però deve asciugarsi perché tutto bagnato e prende freddo e poi dopo sì che si becca un bel raffreddore asciughiamo bene il musino come sei carino piccolo panda asciughiamo bene oh ma ci fa vedere anche il popò panda sei proprio sciocchino smettila di muoverti così allora i denti li abbiamo lavati la dorce l'abbiamo fatta vedo delle unghiette un po lunghe lì eh forse è ora di tagliarle eh sì eh sì laviamo bene le mani laviamo prendiamo il sapone ci insaponiamo bene le unghiette di tutte e due le zampine ecco qua con la nostra saponettina le abbiamo pulite proprio bene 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 abbiamo fatto una bella schiuma e adesso che sono state sciacquate prendiamo il taglia unghie facciamo attenzione a non farci male eh dobbiamo proprio accorciarle che unghie lunghe che hai eh sembri quasi pandina ti dobbiamo mettere lo smalto ecco qua tutte le unghie sono state tagliate perfetto panda adesso sciacquiamo ecco qua sei contento eh adesso che sei tutto pulito con le zampette a posto eh sei proprio contento e ti sta proprio bene quel papione azzurro e adesso abbiamo Leo il leone anche lui deve farsi il bagno guardate come zozzo tanta acqua addosso a Leo il leone oh si è appannato tutto bambini puliamo puliamo dobbiamo spannare il monitor altrimenti non vediamo che cosa succede in questo bagno ecco qua ecco qua Leo ah nella savana ci si rotola lì nella terra ci si sporca tutti adesso dobbiamo mettere tanto sapone nella spugna e straffinare bene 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 ecco strofiniamo le zampone la codona e guardate che criniera lì sì che c'è da pulire eh strofiniamo bene bene con la spugna oh ma dove è andato Leo il leone? ah è tutto sotto la tutto sotto la schiuma ecco ci ha acquato oh com'è pulito e profumato oh si è appannato il monitor un'altra volta puliamo bene puliamo ecco ti Leo ah adesso sei proprio pulito asciughiamoti bene altrimenti ti prende un malanno asciughiamo bene il faccino le zampette e la codina e quella bella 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 criniera sì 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 sei proprio top bravo Leo sì va bene non vantarti hai fatto solo un bagno noi lo facciamo tutti i giorni e adesso dobbiamo lavarci i denti eh con tutte quelle schifezze che mangi prendiamo il nostro bel dentifricio e lo mettiamo sullo spazzolino e sfreghiamo apri bene la bocca Leo facci vedere i dentoni puliamo bene eh no non piangere eh vanno lavati i denti Leo poche storie ecco qua un bel sorriso smagliante facciamo i gargarismi e sputiamo benissimo che bei dentoni bianchi ah hai proprio un bellissimo sorriso conquisterai tutte le leoncine della savana e anche te hai le unghie lunghe ma accipicchia laviamoci bene le zampe prendi la saponetta Leo avanti poche storie puliamo bene le zampe ecco qua anche l'altra bravo anche l'altra abbiamo fatto una bella schiuma quante bolle che ci sono in questo bagno e adesso possiamo sciacquare con tanta acqua e poi prendiamo il nostro taglia unghie e tagliamo perché sembri una femminuccia ecco qua una due tre quattro cinque sei sette e otto abbiamo fatto anche la manicure Leo perfetto adesso sì che sei proprio un bellissimo leone pulita con un sorriso bianco e sbrilluccicante e le unghiette tagliate ottimo lavoro